Pulcinella era la marionetta più irrequieta di tutto il vecchio teatrino. Aveva sempre da protestare anche con il burattinaio. Un giorno all'altro tagliò la corda. E così fece. Una notte riuscì ad impadronirsi di un paio di forbici dimenticate da burattinaio. Tagliò uno dopo l'altro i fili che lo legavano e propose a Arlecchino: «Vieni con me». Arlecchino non voleva sapere di separarsi da Colombina, ma Pulcinella non aveva intenzione di portarsi dietro anche quella smorfiosa. «Andrò da solo». Il mondo per una marionetta solitaria è grande e terribile, abitato specialmente di notte da gatti feroci pronti a scambiare qualsiasi cosa per un topo cui dare la caccia. Pulcinella si rifugia in un giardino, sì? A patto contro un muro si addormentò. Allo spuntare del sole si destò e aveva fame, ma intorno a lui non c'erano che fiori. «Pazienza», si disse a Pulcinella, e iniziò a mangiare i fiori. Sentì il sapore della libertà e al secondo boccone era sicuro di non aver mai gustato cibo più delizioso. Decise di rimanere per sempre in quel giardino e così fece. Pulcinella sognava montagne di spaghetti e pianure, di mozzarella, ma non si arrendeva. Il giardino si riempì di neve e la povera marionetta non aveva più nulla da mangiare. «Pazienza, morirò qui. Non è un brutto posto dove morire. Inoltre morirò libero. Nessuno mi potrà attaccare un filo alla testa per farmi dire di sì o di no». Ben presto la neve lo seppellì sotto una morbida coperta bianca. In primavera, proprio in quel punto, crebbe un garofano. Sottoterra, calmo e felice, Pulcinella pensava: «Ecco, sulla mia testa è cresciuto un fiore. Qualcuno è più felice di me». Ma non era morto, perché le marionette di legno non possono morire. È ancora là sotto e nessuno lo sa. «Se sarete voi a trovarlo, non attaccategli un filo in testa. A Ariella reagire del teatrino, quel filo non dà fastidio, ma lui non lo può proprio soffrire». Thank you.